riavvolgerei quel nastro. Come un funambolo, potrei anche saltellare su questo equilibrio che mi ha visto cadere. Nessuna rete a ripararmi, ma tante trappole tra i salti arzilli. Quanti folli a credersi saggi, e quanti raggi e petali senza sole e senza fiori, tutti lì pronti a spegnerti i fari al momento della tua fune distesa, a toglierti l'asta sulla ripresa. Di abbraccia curiose e concerte, nella risalita sarà anche ripido il trapasso, ma quanto è inutile quel pensiero che non si converte, mentre io, funambola, sono qui a contare le stelle. Come si distingue il nero dal rosso sulle coccinelle, e anche se non posso, farei a brandelli il cielo. Mi riprenderei il mio salto mai voluto per davvero, riavvolgerei quel nastro che ha corso troppo in fretta, e poi nella messa in chiaro di ogni suo fotogramma nella parete della denominata camera oscura appenderei sul filo i miei giorni migliori e lascerei abbandonati in quella stanza tutti quei dolori e quella sofferenza. Ingrandisco le immagini dei sorrisi di chi amo, che il destino più di un mostro ha lasciato, solo un nastro che ora avvolgo e riavvolgo qui su questo mio cuore. E dall'incanto dei ricordi dove scorre il mio pensare, guardo dall'alto e dentro gli occhi il vuoto da cui si barcolla mai girarsi di scatto da un'altezza gigante. Dentro la testa quell'amore forza diamante e si corre distinto a riacchiappare frammenti di un insieme insieme. E se ci fosse una sala al cinema dove riguardarci la vita, la mia sarebbe la 5 come è cominciata. Ma il modo più di tutto che tutti dovremmo imparare: si entra in punta di piedi come funamboli quando si parla delle storie vere.